Questa è la messa? Va bene. Voglio mescare quell'altro? No, mi sto mettendo la 112 ci va da sono 5 televisioni, tutte le abbiamo fatte.
tutti unirci alla processione, affinché il Signore, per l'intercessione dei santi, li benedica e li sostenga. Rivolgiamo la nostra preghiera umile al Cristo Signore, che ha fondato la sua Chiesa sul fondamento degli Apostoli. Preghiamo per la Santa Chiesa di Dio, per il Santo Padre Francesco, per tutti i vescovi e tutti i consacrati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e in terra. Il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma ci liberarci dal male. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
il suo potere si diffonda nel mondo intero la luce del Vangelo di Gesù Cristo. Preghiamo insieme e diciamo: ascoltaci, o Signore. Ti benedico, o Gesù buon pastore, perché hai scelto Pietro e Paolo come pastori della Chiesa e hai salvato per il loro ministero innumerevoli fratelli. E voi, o santi apostoli, intercedete per noi il dono della conversione e un grande amore alla nostra vocazione. Preghiamo per la Chiesa, per il mondo e preghiamo perché la pace del Signore
siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. Amen.
stare, raga. Sono pronti? Sì, va, riesci, va. Viva i santi Pietro e Paolo! Attenzione lì, avanti, venite avanti. Occhio alla pedana sopra. Iniziate a girare, Paolo. Giriamo. Attenzione. Ci vuole l'acrobazia. Vai dietro, vai allora. Avvicinatevi ancora se possibile, c'è spazio ancora qui davanti. C'è spazio ancora davanti. Grazie. anche confidarvi alcuni sentimenti dinanzi a questo momento così importante, la conclusione della festa dei Santi Pietro e Paolo. Abbiamo
attraversato le strade della città portando, secondo la tradizione, dei figli di santi patroni Pietro e Paolo. Guidati dallo Spirito, questi apostoli e tutta la Chiesa primitiva che hanno annunciato Gesù, il Kyrios, il crocifisso risorto. Non hanno fatto altro che credere profondamente all'efficacia straordinaria della buona novella, della morte e della risurrezione di Gesù. Pietro, un umile pastore di Galilea, pescatore di Galilea, timido e generoso, è stato chiamato a guidare la Chiesa nascente. Ha rinnegato il Signore, ha pianto amaramente, ma il suo pianto amaro, raggiunto dallo sguardo di perdono di Gesù, hanno fatto di lui un uomo pieno di misericordia per i fratelli. Guardando Pietro noi ti chiediamo, Signore, trasforma la nostra vita come hai trasformata quella di Pietro. Noi non siamo migliori di lui, cambiaci dal vivente. Rendici coraggiosi, capaci di testimoniare con la vita l'amore ricevuto da te. Noi ci fidiamo di te, Signore, e sappiamo che tu sai trarre sempre il meglio anche del peccatore incallito. Come Pietro anche noi siamo chiamati ad essere custodi, l'uno agli altri. Ti preghiamo, Signore, non permettere che l'indifferenza e l'egoismo abbiano il sopravvento. Donaci di essere generosi. Ci siamo ora su Paolo, noi lo sappiamo, è un altro tipo. Doveva avere un carattere terribile, intransigente, netto, senza compromessi. Non amava essere contraddetto, eppure il Signore trasforma anche lui. Il suo zelo gli veniva dalla sua formazione. Prima era orientato alla persecuzione dei cristiani, ma il Signore lo cambia, trasforma questa energia in orientamento positivo per la costruzione della Chiesa, l'edificazione di tante comunità. La Mezia, o carissimi fratelli, come città e come diocesi, fin dalla sua origine, ha avuto Pietro e Paolo come patroni. In questa scelta si radica il legame della città con la Chiesa cattolica e i nostri santi chiediamo di proteggerci. Ci sta a cuore infatti questa amata città con i suoi inveterati problemi che sembrano non risolversi mai. Anche noi non perdiamoci il coraggio, sebbene tante volte ci sentiamo impotenti di fronte alle sfide della vita. Sono particolarmente preoccupato dei continui episodi di criminalità che stanno turbando la nostra città. Purtroppo i nostri giovani, lasciati privi di speranza e di lavoro, rischiano di diventare prede della mafia e del malaffare. E di questo ne è responsabile anche il nostro tipo di società, che esclude e non crea opportunità di sviluppo e di impegno. Sono grato alla magistratura e a tutte le forze dell'ordine per la tutela della legalità e della sicurezza in questa città. Al signor Sindaco, alla Giunta, ai consiglieri rinnovo la disponibilità della Chiesa a unirsi per il bene comune del nostro popolo. Ma ogni azione sembra la cultura della legalità, come stile di vita, veste ed efficacia. Soprattutto è necessario sviluppare una cultura della legalità in cui conta sin da piccolo il lavoro e il merito, il dovere fatto con dignità e non il prevaricare facendo i furti o subendo legami della violenta dipendenza. Poter accampare coltivando solamente il proprio interesse e il proprio riuscito. Per questo sento stasera di ringraziare tutte le forze del nostro laicà che si spendono per la formazione dei nostri giovani, in primis le famiglie che invito a trasmettere modelli di vita sobri e realisti ai propri figli. A loro va il nostro grazie per la grande
grande fatica delle operazioni che portano avanti il santuario della propria casa. Il pensiero si rivolge agli oratori delle parrocchie, ai gruppi giovanili parrocchiali che più disseminati nella nostra città, all'azione cattolica di scout, ai numerosi membri di tutti i movimenti che cercano di insegnare ai giovani la bellezza della vita buona secondo l'Evangelo. Chiediamo ai santi, nostri patroni, di continuare a intercedere per noi, presso il Signore, e di concederci giorni di pace. A loro affidiamo la nostra preghiera, soprattutto per i nostri giorni. Io sono convinto, carissimi fratelli, che se la Messa non risolve questo problema, la Messa non avrà mai pace. Avrà sempre problemi, sempre. Allora è importante che tutti noi, insieme, siamo compatti, ci mettiamo veramente insieme con tutte le varie associazioni, tutti i vari punti di forza della città, perché si realizzi questa dinamica del lavoro, perché solo così diamo pace alla nostra società, solo così diamo pace alla nostra città. Non è possibile, cari amici, non è possibile che alcuni abbassano e altri arrancano nella vita, non è proprio possibile. E chi arranca soprattutto sono i nostri giovani, che sono in preda realmente a qualunque tentazione in questa nostra città, e noi ne siamo responsabili. Noi abbiamo la responsabilità davanti a Dio, davanti ai santi patroni, e se non ci rivolgiamo a tutti le mani, e non ci mettiamo insieme, noi non risolveremo mai questo problema. E la cosa più brutta, la cosa più inaudita, carissimi fratelli, è che il giovane non cerca più lavoro, non lo cerca più, ormai è rassegnato, ha un destino amaro che soltanto possiamo cambiare se ci mettiamo realmente insieme e lavoriamo e collaboriamo, perché questa nostra città possa essere abitabile da tutti, possa essere accogliente di tutti, possa essere realmente lo spazio dove i nostri giovani possono recuperare la speranza. Tutto questo io stasera metto ai piedi di questi santi patroni, pregando e supplicando, provaci Signore, guardare di Paolo, il suo slancio missionario. Paolo Signore, che l'esperienza vissuta in questo giubileo, soprattutto le missioni, portino frutto in questa città, perché i cristiani siano più consapevoli del dono del loro battesimo, che lo vivano con responsabilità, gioia senza compromessi. Risveglia i nostri cuori, apre a cogliere l'Evangelo e a vivere senza paura dell'amore del nostro Signore Gesù Cristo, al quale richiediamo la forza, il coraggio, la paresia di riprendere realmente la nostra gioventù. E così sia. Ora preghiamo la Vergine Maria. Diciamo la Vergine Maria perché lei, la nostra avvocata, possa mettersi dentro in questo grave problema dei nostri giovani, perché realmente tocchi i cuori di chi ha le possibilità, di chi ha le possibilità, perché si mettono a disposizione realmente, perché si risolva questo problema. Noi non vogliamo cose discosse, vogliamo realmente che nella società, quali tempi richiedono a noi, ognuno possa ancora una volta sperare di fare una famiglia, di portare avanti la propria piccola famiglia e di creare un futuro per la nostra società. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora
questo anno giubilare, non fa la sua parte, dal più piccolo al più grande, non fa la sua parte, è inutile attraversare questa porta, è inutile, perché non serve a noi. Se c'è una porta aperta che Cristo, è perché noi ci entriamo e cambiamo vita e ci mettiamo coraggiosamente a servizio dei poveri e di quelli che non lo dicono. Grazie perché mi avete ascoltato. Come da tradizione, anche oggi abbiamo celebrato i santi patroni della città. Come da tradizione è stato un susseguirsi di partecipazione, di emozione, di intensità, di spiritualità. Oggi dobbiamo dire accentuata anche dalla presenza di Monsignor Rimedio, i 65 anni di sacerdozio di Monsignor Rimedio, che tanto ha fatto negli anni passati per la nostra comunità e per la crescita dei nostri giovani. Ora siamo alla fine di questa celebrazione e quindi è il momento nel quale dobbiamo richiedere qualcosa ai santi patroni, e questo è il momento nel quale noi chiediamo ai santi patroni di prendere per mano questa città, di prendere per mano tutti coloro che ne fanno parte, ma soprattutto noi dobbiamo chiedere ai santi patroni qualcosa di specifico, e noi chiediamo: prendete per mano tutti coloro che ancora si lasciano tentare e si lasciano trascinare dalla criminalità, prendiamoli per mano, portiamoli via da queste strade, portiamoli via dall'errore nel quale cadono. Ce la possono fare e ce la possiamo fare. E diciamo ai santi patroni: prendiamo per mano tutti coloro che da terre lontane vengono nella nostra città, vogliono vivere nella nostra città, vogliono integrarsi nella nostra città, vogliono far parte della nostra comunità. Santi patroni, prendiamoli per mano e integriamoli insieme a noi, affinché insieme a noi possano crescere e possano farci crescere. Prendiamo per mano, santi patroni, i tanti, giovani e meno giovani, che hanno la tentazione o hanno purtroppo la costrizione di dover abbandonare questa terra, perché non c'è lavoro, perché non c'è futuro, perché non si realizzano i loro sogni. Prendiamoli per mano e facciamo in modo che possano restare in questa città e possano restare in questa terra, per far crescere loro questa terra e per far crescere noi in loro l'amore per questa terra. Anche loro prendiamoli per mano. Prendiamo per mano, santi patroni, i sofferenti, gli ammalati, coloro che vivono quotidianamente con noi, tra noi, per noi e con noi, ma soffrono per malattie, soffrono perché c'è anche il male psicologico, il male di vivere. Prendiamoli per mano e facciamo in modo che anche loro possano vedere quanto anche nella sofferenza la vita sia un dono di Dio, e come dono di Dio possa essere ammirato, apprezzato, e a noi loro possono insegnare tanto, ma noi a loro possiamo dare tanto. Prendiamo per mano gli ammalati e tutti coloro che hanno bisogno del nostro aiuto senza che ci voltiamo da parte. Prendiamo per mano la nostra gioventù, prendiamo per mano i sogni dei nostri bambini, i sogni dei nostri ragazzi,
Facciamo in modo che i loro sogni possano essere i nostri sogni, di coloro che li amiamo e di coloro che sperano che possano vivere veramente in una Lamezia che, come dice sempre giustamente Sua Eccellenza, possa essere unita, possa superare le rivalità, possa superare le invidie, possa superare le ipocrisie, in una Lamezia che ai loro sguardi e il loro sorriso possa dare veramente la speranza che un giorno questa terra per sempre allontani la criminalità, per sempre allontani la miseria, per sempre allontani l'assenza di cultura e di spiritualità. E speriamo, santi patroni, a voi noi ci inchiniamo e a voi chiediamo: prendete per mano questa città, prendete per mano tutti noi. Lamezia ama i suoi santi patroni e i suoi santi patroni hanno sempre amato questo territorio. Lamezia ce la può fare e Lamezia ce la farà. Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dio Onnipotente, che ha fondato la Chiesa sulla fede dell'Apostolo Pietro, mi renda santi nella visione a Cristo e mi riempia della sua benedizione. Amen. O Dio, che ha illuminato la intelligenza sull'applicazione dell'Apostolo Paolo, concedere e condurre a Cristo i vostri strumenti. Amen. San Pietro con l'autorità che affidate nella Cristo, San Paolo con la forza della sua parola, ti accompagnino come maestri e intercessori perché possiate giungere alla gioia eterna. Amen. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. La vera festa però è quella del cuore. E quando c'è la festa? Quando ho fatto realmente la volontà di Dio. Quando tutti sono in festa, tutti. Quando questa è vera festa del nostro cuore, quando cantiamo quello che vi cantiamo fa festa. Allora si rende quello che dice la scrittura, che Cristo è la nostra fede. Quella singola è? Non so più la messa.
cercate che vi metteremo a posto le sue state, metteremo dove non prima. Qua che facciamo la foto perché ce ne aggiungo una foto ma ce la fate qui ve la fate lì che io altro che faccio Un attimino che manca Enzo. È arrivato pure Enzo, c'è pure Enzo. Non ci sono. Va bene.